Mi alzai presto una mattina. Volevo veder nascere il sole. Davanti a me una palla di un delicato giallo arancione che nasceva. Nella notte aveva piovuto e l'aria pulita di salsedine profumata soleticava le mie narici. Laggiù l'orizzonte con il mare e il cielo si confondeva. Tutto il mio essere assoporò l'estasi di quel momento. La distanza che ci separava in un sol momento ci unì. La mia mano sollevò una piccola conchiglia e nella sabbia scriveva la parola tamo.